Mi scusi, potrebbe fare una scenetta con me su un trapper di Napoli? Una scenetta piccola dove lei mi passa solo il bicchiere? Sì, lo farebbe. Solo qua. Mi passo il bicchiere e basta. Sì, solo il bicchiere, solo il bicchiere per il video. Dimmi qua. Ma aspetta. Non so che ne fai? Mi metto la mascherina. Ah no, non so, ci allontaniamo un altro. Un po' più a sinistra. 3, 2, 1. No, no, oddio, no. Guarda, frate, vi riuscirò bene. Non ci ha fatto una hit, Wallyu. Grazie, signor. Perfetto. È venuto bene, Wallyu. Oh, porca. E' l'era! Cazzo, che grande, amore mio. Grazie per i 3K! Grazie per i 3K, che ferito! Ho un guest, bro. Ho un gang, sono un cazzo. Tengo il cuore Napoli, frate, ma sono un rapper napoletano. Non mi puoi sfottare a me. Ah, bang, bang, Wallyu. Crazy, bro. Tengo, che ci fa a cima, la Coca-Cola in testa, la signora, stop scena video musicale, voglio. Non sarà così la torriva canzone. Con questo video farò la canzone mia. Qua, frate, mi tengo la voglia di fare uno sciottino in Sambuco. T'ho giuro. Vai spena un attimino. Saro. Fai un attimo... Ho un attimo. Fin